Auguro a tutti gli amici appassionati della Palamano, buon Natale e buon anno nuovo. A tutti gli amici appassionati della Palamano italiana, tanti auguri di buon Natale e di felice anno nuovo. Ciao, auguri di buon Natale a tutta la Palamano italiana e ci rivediamo a gennaio sui campi. Ciao a tutti, buon Natale e ci rivediamo presto sul campo. A tutti gli amici della Palamano italiana, buon Natale e un felice anno nuovo. A tutti i tifosi della Pallamano Italiana, buon Natale, godetevi questi giorni di festa A tutti gli amici e gli appassionati della Pallamano Italiana, auguro buon Natale e felice anno nuovo A tutti gli amici della Pallamano Italiana, auguro buon Natale e felice anno nuovo Buon Natale e buone feste a tutti gli appassionati della Pallamano Italiana A tutti gli amici della Pallamano italiana Auguriamo un buon Natale e un felice anno nuovo A tutti gli amici della Pallamano desidero augurare un buon Natale Tanti auguri di un sereno Natale e un felice anno nuovo a tutti gli amici della Pallamano italiana Un caloroso auguri a tutti gli appassionati della Pallamano italiana Buon Natale Tanti auguri di un buon Natale e un felice anno nuovo a tutti gli amici della Pallamano Auguro a tutti gli appassionati della Pallamano delle buone vacanze e delle buone feste Speriamo di uscire presto da questo momento e di poter tornare a festeggiare come si deve Un buon Natale a tutti quanti